che il bello e l'incantevole siano solo un soffio e un brivido che il magnifico entusiasmante amabile non duri nube fiore bolla di sapone fuoco d'artificio e riso di bambino sguardo di donna nel vetro di uno specchio e tante altre fantastiche cose che esse appena scoperte svaniscano solo il tempo di un momento solo un aroma un respiro di vento ahimè lo sappiamo con tristezza e ciò che dura resta fisso non c'è così intimamente caro pietra preziosa con gelido fuoco barra d'oro di pesante splendore le stelle stesse immerabili se ne stanno lontane e straniere non somigliano a noi defimeri non raggiungono il fondo dell'anima no il bello più profondo e degno dell'amore pare impline a corrompersi a sempre vicino a morire e la cosa più bella le note musicali che nel nascere già fuggono e trascorrono sono solo soffi correnti fughe circondate d'aliti sommessi di tristezza perché nemmeno quanto dura un battito del cuore si lasciano costringere tenere nota dopo nota appena battuta già svanisce e se ne va così il nostro cuore è consacrato con fraterna fedeltà a tutto ciò che fugge e scorre alla vita non a ciò che è saldo e capace di durare presto ci stanca ciò che permane roccia di un mondo di stelle e gioielli noi anime bolle di vento e sapone spinte in eterno mutare spose di un tempo senza durata per cui la rugiada su un petalo di rosa per cui un battito d'ali d'uccello il morire di un rocco di nuvole scintillio di neve arcobaleno farfalla già volati via per cui lo squillare di una risata che nel passare ci sfiora appena può voler dire festa o portare dolore amiamo ciò che ci somiglia e comprendiamo ciò che il vento ha scritto sulla sabbia amiamo ciò che ci sono